Ma ciao amici, benvenuti in questo nuovissimo video. Io sono Francesco e oggi finalmente andremo a installare e recensire il nuovo Dasaita G12. Vi ricordo ragazzi che questo nuovo card tablet denominato G12 della Dasaita è acquistabile in due opzioni. Il top di gamma con il modulo DAB integrato ed 8 e 256 GB di memoria viene a costare $640. Cifra non proprio economica, direi. Vi elenco un attimino il succo delle caratteristiche principali di questo Dasaita G12. Partiamo dal processore, come detto all'inizio. Quindi monta una CPU Qualcomm Snapdragon in modalità 665, ha un display da 10.2 pollici con pannello QLED e risoluzione di 1280x720. Ha un modulo audio classico TDA 7850 con 4 uscite da 50 watt e la possibilità di andare a collegare un'uscita ottica. In più abbiamo la possibilità di utilizzare un DSP a 30 canali. Come detto all'inizio, la possibilità di poter utilizzare finalmente una SIM dati o voce, quindi 4G LTE direttamente sul card tablet. Abbiamo il Bluetooth Qualcomm da 5.0, il classico Wi-Fi da 2.4 e 5 GHz. Ora andiamo a vedere subito il contenuto di questo G12, andiamo a vedere la cavetteria presente in questa modalità CB008, idonea per chi nella Nissan Qashqai ha un Nissan Connect con schedina SD. Non fate confusione perché, ripeto, ci sono tre modalità di acquisto: CB008, CB068 per chi ha il Connect con Android Auto e il CB011 per chi nella Nissan Qashqai ha l'autoradio base. Sono anche un po' emozionato. Mi ricorda un po' i vecchi tempi, ragazzi, quando installai il mio Max 6, il mio primo card tablet della Dasaita. Era una cosa incredibile, era appena uscito questo famoso Pix 6 super personalizzabile con ROM mod. Insomma, ho violentato parecchie volte quel card tablet e devo dire che mi ha dato soddisfazioni da vendere. Speriamo che anche questo G12 mi dia soddisfazioni. Manuale di uso e manutenzione in inglese. Cavetteria completa per attacco CB008 e modulo CAN bus. Adattatore per utilizzare una SIM, adattatore per la presa USB, adattatore per canali audio e video, adattatore per altre due prese USB, adattatore per collegare le nostre telecamere 360, microfono esterno, antenna 4G, antenna GPS, antenna Wi-Fi, adattatore per impianto Bose ed infine abbiamo queste due leve in plastica e fascette per il cablaggio dei cavi. E questo è il nostro Dasaita G12. Come avete visto, il contenuto della confezione è abbastanza sostanzioso. Dai coglioni, tanta roba, stupore, no? Dai coglioni. Ragazzi, prima di trasferirci all'esterno, vediamo brevemente gli attacchi posteriori di questo Dasaita G12. L'attacco per l'antenna GPS, l'antenna 4G, abbiamo l'attacco per l'antenna DAB. In questo caso non è presente l'uscita, in quanto il Dasaita G12 che mi è stato inviato non ha il modulo DAB integrato. L'attacco per l'antenna Wi-Fi, l'attacco per l'antenna AM/FM, abbiamo l'uscita ottica, vedete? Qui si può collegare e sfruttare al massimo anche un amplificatore esterno. Poi abbiamo le spinotterie varie, l'uscita HDMI. Abbiamo la possibilità di sfruttare questa uscita per collegare un monitor esterno da poter posizionare dietro gli appoggiatesta della nostra autovettura. Lo spinotto di alimentazione, il fusibile e il comparto dissipazione di questo Qualcomm Snapdragon 665. In questo caso il modello G12 non ha uno slot per poter andare ad ampliare la memoria interna tramite micro SD. Non vedo nessuno slot.
Nella parte frontale, quindi nella parte del display, abbiamo questi due fori. Il primo foro è del microfono integrato, il secondo foro è per resettare il dispositivo tramite uno spillo. Poi abbiamo il tasto touch per tornare alla home, il tasto music, il tasto navigazione e il più e meno per aumentare e diminuire il volume. Stop, non abbiamo nessun altro pulsante in quanto questo è un 10,2 pollici a tutto schermo, quindi non è come il mio precedente King Change che aveva anche tasti fisici. Ma dopo sto pippone che ci hai fatto, ce lo fai vedere come funziona questo Dasaita G12? Mi fido di lei, eh? Ma certo che ve lo faccio vedere. Adesso andiamo nella mia Nissan Qashqai e andiamo ad installare il tutto. Siete curiosi? Anche io? Yam belli, ya! Eccoci qua ragazzi, il primo passaggio è andare a smontare il gruppo clima e spie airbag e andarle a montare sulla scocca del nuovo Dasaita G12. Il secondo passaggio sarà andare ad inserire questi adattatori in metallo. Vi lascio tutto l'occorrente nella descrizione del video. Ragazzi, cosa importantissima, quando scollegate il comparto clima e le spie airbag, mi raccomando non accendete il quadro della vostra dovettura perché altrimenti vi rimane in memoria l'errore. Vi faccio vedere gli spinotti della mia Nissan Qashqai in modalità CB008, i due spinotti bianchi, adattatore USB per la presa USB sotto il bracciolo e le tre antenne, eccole qua. Marrone antenna DAB, azzurra antenna GPS e grigia antenna AM/FM, tutte e tre presenti sul tettino della mia Nissan Qashqai. Io partirei subito con il collegare questi spinotti dove c'è il modulo CAN bus, questo qui. Quindi, come al solito, i due spinotti bianchi, questi qui di grandezza quasi uguale, vanno collegati. Questo più grande non va collegato. Questo è uno e questo è l'altro. Lo spinotto di alimentazione nero va collegato qua sotto in basso. Spinotto antenna MFM. Adattatore presa USB sotto il bracciolo. Antenna GPS, non serve adattatore Fragrine. Adattatore per due prese USB. Terza presa USB, se vi occorre. Adattatore per collegare un eventuale subwoofer o amplificatore o per chi possiede l'impianto Bose sulla Nissan Qashqai. In quel caso va utilizzato quest'altro adattatore. Per il solo subwoofer basta questo spinottino per una SIM. Io già l'ho fatta passare all'interno del cassettino portaoggetti. Per chi ha installato un subwoofer, lo spinotto RCA verde, vedete c'è scritto subwoofer ma è un'uscita mono, quindi procuratevi uno sdoppiatore di canale da mono a stereo per sfruttare al massimo il subwoofer. Bisogna andare a collegare questo cavetto con scritto amp per poter far accendere da remoto l'amplificatore, quindi quando accendiamo il car tablet dà il segnale e si accende l'amplificatore o il subwoofer o l'impianto Bose.
chi ha l'impianto Bose deve collegare i due cavetti insieme, amp, ok? E ripeto, se avete l'impianto Bose, questi due cavetti amp e C vanno collegati insieme in questa maniera, altrimenti non si sente l'audio. Cavetto di massa lo possiamo collegare, qui dietro c'è una vite, basta allentare quella vite. Antenna wifi, per chi deve collegare un modulo DAB, antenna DAB, adattatore FRAGRA, l'adattatore va collegato al modulo DAB, rimane da collegare l'antenna 4G per sfruttare la SIM. Io personalmente la inserisco nel cassettino portaoggetti. Antenna 4G. Microfono esterno, vi consiglio di collegarlo per quanto riguarda, ragazzi, le telecamere a 360 o la singola telecamera. Dobbiamo collegare lo spinotto RCA giallo cam VIN, che proviene dallo spinotto che andiamo a collegare alla dovettura, ragazzi, non su quello grande, questo qui, perché questo non viene utilizzato, quindi non questo cam VIN, perché ce ne sono due, ma quello che esce dallo spinotto collegato, questo qui, cam VIN, altrimenti non funzionano le telecamere. Lo dobbiamo collegare all'adattatore con tutti questi RCA e nello specifico cam in, ok? In questo modo funzionano le telecamere. Vi faccio vedere, perché poi non vi fidate, dite che non è vero. Allora, si accende tutto, ok? Parcheggio assistito e telecamere 360. Prima di iniziare questa prova vera e propria, imposto il launcher in modalità notturna. Basta accendere le luci, vedete, si scurisce, in modo che così la telecamera riprende un po' meglio, altrimenti si capisce poco o nulla. Anche se questa sera un senso non ce l'ha. E guidami a Roma. E chiama Samuele. Ok, chiamo Samuele. Tim, messaggio gratuito. Chiamata personale. Tim, free message. Sam, come si sente? Bene. Si sente bene? Sì, Rispetto sì. agli altri tablet è un po' meglio? È molto più chiaro, forse un po' più piano. Un po' più piano? Devo aumentare un po' più il microfono. No, si sente bene, si sente bene. Ok, va bene. A dopo. Ciao. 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 Ehi.
Chiama casa. Chiamo casa. Tim, messaggio gratuito. Siamo spiacenti, il suo telefonino non è abilitato alla chiamata. Ma perché mi mandano tutte queste cose strane? Me la studio un attimo per non fare figure di merda. Bene amici, siamo tornati alla base, abbiamo finito le molestie su questo G12 della Dasaita. Penso che una settimanella di test siano più che sufficienti per capire se sia un prodotto valido o meno. Ci sono cose positive e cose negative come su tutti i prodotti, basta andarla a cercare ovviamente. Io partirei subito con il nuovo processore, questo Qualcomm Snapdragon 665, che rende effettivamente questo Dasaita molto fluido e reattivo, sia il sistema Android 12 sia per aprire le applicazioni, i navigatori e quant'altro, ed abbiamo la possibilità di poter effettuare l'aggiornamento del sistema tramite OTA, via OTA, quindi tramite diciamo connessione internet, oltre che ovviamente a utilizzare pendrive USB come nella vecchia maniera. Il display da 10.2 pollici con risoluzione 1280x720 e pannello QLED è veramente spettacolare ragazzi, si vede veramente bene bene bene, aiutatemi a dire bene, si vede bene. Altro punto di forza è il modulo audio, il classico TDA 7850 che veniva utilizzato anche sugli altri Dasaita PX6, molto semplice da regolare ma con ottime prestazioni. In più abbiamo l'uscita ottica per andare a collegare eventualmente un amplificatore supplementare. Finalmente abbiamo la possibilità di poter utilizzare una SIM all'interno di questo Dasaita G12, cosa che mancava su tutti i Dasaita PX6. Meno male. Cosa che avevo apprezzato anche sul PX6 invece è la possibilità di poter andare a settare i tasti sul volante con la doppia funzione. Doppia. Ma che cazzo dici? Con la doppia funzione, sia
tasto singolo che prolungato, quindi possiamo andare a impostare qualsiasi cosa a nostro piacimento, dalle telecamere all'audio, al mute dell'audio, insomma qualsiasi cosa vogliamo fare abbiamo la possibilità di farlo. L'importante è che vengano settati in maniera corretta. Qua sopra vi lascio il link per andarvi a vedere come si fa. Altra cosa che merita di essere menzionata è soprattutto il modulo radio AM FM. Ragazzi, finalmente su questo car tablet la radio funziona perfettamente, non mi ha fatto sentire la mancanza del DAB, che non ho utilizzato praticamente mai. Mantiene le stazioni radio senza andare a cambiare da una stazione all'altra quando il segnale è scarso. Beyoncé, Vabbè. ragazzi, su Instagram l'ho dovuta costringere io. Sì, sì, è vero. Anni fa. È vero. Confermo poi, tutto. E poi adesso lo seguono un botto di persone. Diciamo che questo G12 è l'unico car tablet che ho potuto testare tra quelli insomma provati che il modulo radio funziona perfettamente. A questo punto voi direte: ma c'è un qualcosa che non funziona su questo G12? È tutto bellissimo? No! C'è anche qualcosa che non funziona, e le cose che oggettivamente non sono funzionanti ancora su questo G12 sono il fatto del parcheggio assistito, come accadeva sul Pix 6. Al termine dell'operazione anche questo G12 si pianta sulla schermata delle telecamere, quindi non torna alla home. Per tornare alla home dobbiamo necessariamente cliccare sul tasto fluttuante 360 se attivato, o in alternativa andare a cliccare in maniera prolungata su uno dei tasti al volante che abbiamo comunque configurato per le telecamere. La seconda cosa che ancora non funziona è il fatto della chiamata vocale al di fuori di Android Auto o Apple CarPlay, quindi se utilizziamo il tablet senza collegarci a questi due sistemi operativi per sfruttare al massimo il tutto, se utilizziamo l'assistente di Google per effettuare una chiamata, dice che sta effettuando la chiamata, prende il comando e poi si pianta sulla schermata: sto chiamando, ma rimane lì. E chiama casa. Sto chiamando casa. Ma che mi stai coglionando? Pensavo che con questo G12 e ad Android 12 avessero un po' risolto il problema, invece no, non sono ancora riuscito a capire se smanettando ancora qualcosa in più riesco a risolvere questo problema, però attualmente non funziona. E queste sono le cose che oggettivamente non funzionano. Adesso volevo esprimere un mio parere personale, quindi opinione personale, prendetela come tale. Il launcher di questo G12 fa un po' cagare, ragazzi, non mi piace. Per carità, è funzionante al 100%, è rapido, è veloce, è istintivo, c'ha tutti i pregi di questo mondo, però a me esteticamente fa cagare, ragazzi, ve lo devo dire. E l'ultima cosetta che volevo dire per quanto riguarda il prezzo, secondo me è un filino un po' alto. Detto questo, vi ricordo che nella descrizione del video trovate tutti i link necessari per andarvi a vedere le specifiche complete di questo G12 per chi vorrà acquistarlo, eventuali codici sconto, eccetera eccetera eccetera. Se il video vi è tornato utile o vi è piaciuto, lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto, ma soprattutto lasciate un commento su cosa ne pensate di questo G12. Vi risponderò. Oh cazzo! Scherzo, ragazzi, vi risponderò appena possibile. Un bacione, noi ci si vede in uno dei prossimi video. Ciao!